Buongiorno Buonasera e benvenuti a otto e mezzo A mezzanotte finisce la campagna elettorale 8 motivi per votare Giuliano Pisapia Il primo, perché la padania mi fa schifo Io credo che quando stiamo a pezzo al vini pentito piace Venite a firmare per il grande concorso La moschea di Pisapia la voglio a casa mia Vediamo chi vince Grazie mille Secondo, perché la padania ci va stretta Cittadini, sbordati perché il day day after E il dopani per la tua famiglia è vicino Perché la padania non esiste Cittadini, sbordati per la tua famiglia Quest'atante non viaggia Un bel tavolo Cittadini, sbordati per la tua famiglia E' come un bel tavolo Cittadino, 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 cittadino Cittadino, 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 cittadino Grazie a tutti.